1, 2, 3... E se io morio, un partigiano, come il bello, come il bello. E se io morio, un partigiano, come il bello, come il bello, come il bello, come il bello, come il bello. E se io morio, come il bello, come il bello. E se io morio, come il bello, come il bello, come il bello, come il bello. E se io morio, come il bello, come il bello, come il bello. E se io morio, come il bello. E io sono morto per... E io sono morto per...